E salve a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovissimo video, sempre qui dal vostro Frank. Oggi torno con un video recensione e nello specifico vi porto appunto la recensione di questa tastiera da gaming della Acco. Il modello, come potete leggere, è il 3098. Premetto che ci sono da tantissime varianti: il 3098 AS che ha la retroilluminazione, il 3098 Neon, insomma ci sono tantissimi modelli. Poi vi spiego meglio nel corso del video tutte le caratteristiche e dove acquistarla. Bene, prima di vedere la tastiera vi faccio vedere il contenuto della confezione, quindi mettiamo da parte un secondo qui la tastiera e apriamo la confezione, vediamo di non fare danni e vi faccio vedere il contenuto della confezione. Bene, poniamo lo scatolone qui. Una volta rimossa la protezione c'è questa scatoletta qui aggiuntiva, la apriamo. Scusate se esco un po' dall'inquadratura, però non so banalmente come aprirla. Ups, vediamo di non rompere la postazione. Bene, ho sganciato e apriamo subito questa confezione e vi faccio vedere. Beh, all'interno troviamo, vabbè, la tastiera ovviamente che già ho tolto, questa protezione qui della tastiera, vediamo di farlo mantenere aperto, e rimuovendo questa abbiamo l'estrattore dei keycaps, quindi se uno la vuole pulire oppure vuole cambiare i keycaps lo può fare tranquillamente. Manuale di istruzioni, purtroppo ragazzi questo è in cinese, però c'è anche la versione in inglese, quindi vabbè, ma non c'è molto da capire del suo funzionamento. E all'interno di questa custodia, vediamo di rimuovere un attimo la scatola. Se la apriamo, ecco, troviamo, vediamo di far uscire un po' tutto ragazzi. Ok, troviamo, ecco qui, bene, ho fatto uscire tutto e vi spiego. Troviamo un'altra barra spaziatrice di colore rosso, quindi da sostituire a questa qui, e troviamo vari keycaps ragazzi, rossi, blu, quindi ve ne danno anche alcuni aggiuntivi. Adesso cerco di farvi vedere tutti, ve ne danno alcuni aggiuntivi, insomma, se volete personalizzare o customizzare la vostra tastiera come dir si voglia. Quindi questi sono tutti i keycaps in più che vi danno. Fanno sempre comodo, sono sempre utili, banalmente, insomma la potete personalizzare come volete voi. Poi ovviamente sono anche acquistabili di un altro colore, con un'altra fantasia, insomma, come più preferite. Bene, ma mettiamo un attimo questi qui da parte qui e vi faccio vedere la tastiera. Come potete vedere questi tasti qui, quindi l'ESC, il 2 invio, li ho cambiati io, molto facile, con l'estrattore estraete i tasti, li agganciate, li sostituite molto facilmente. Bene ragazzi, i tasti sono in BBT, double shot, il telaio è in ABS, il peso della tastiera è 1,1 kg, quindi molto leggera, le dimensioni sono 382 x 134 e lo spessore è di soli 40 mm. Poi nella confezione ragazzi abbiamo anche il cavetto USB di tipo C, perché qui c'è la porta per connetterlo al PC. Adesso non l'ho preso perché è attaccato appunto al mio PC da gaming e veramente per staccarlo ci metterei troppo tempo. Comunque è molto lungo, quindi vi consente di collegarlo anche se il PC lo avete un po' lontano, insomma. Bene, il sound è questo, quindi a me piace molto, anche la corsa della tastiera mi piace veramente tantissimo. E ragazzi, io ce l'ho da un anno, mi ci sono trovato sempre bene, non mi ha dato alcun tipo di problema. Poi dicono che le scritte che stampate sui tasti sono di uno speciale inchiostro che fa sì che con il tempo non si cancelli, e io appunto vi posso dire che è un anno che ce l'ho e i tasti non hanno subito alcun tipo di sbiadimento o di cancellazione delle lettere. Io mi ci trovo anche molto bene a giocare, ho fatto tantissime sessioni prolungate di giochi, non mi ha dato mai alcun tipo di problema, molto reattiva, funzionale e pratica. Bene, sul sito dell'Acco alla registrazione di questo video non è più disponibile, probabilmente sarà finita,
ma non escludo che non la possano rimettere in futuro o nelle prossime settimane. Il prezzo, ragazzi, io l'ho pagata 95,19, io l'ho presi su Amazon, però su Amazon non è più disponibile, però non ha l'illuminazione RGB. Vabbè, poco male, a me non fa la differenza, mentre se la volete anche con la versione RGB viene a costare 107,9 centesimi sul sito dell'Acco. Comunque anche su Amazon i prezzi erano più o meno molto simili. Appunto, come detto, esistono tanti modelli, quindi scegliete appunto quello lì che vi più aggrada. A me ha molto colpito questo modello visto, e quindi anche il colore e come era fatto, e quindi ho preso questo modello qui. Spero che tornerà disponibile, perché se vi piace anche a voi e lo volete acquistare, appunto potete farlo liberamente. Bene, comunque Acco per quanto riguarda i tastieri da gaming è sempre una garanzia, affidabili, magari costicchiano un po', però appunto questo tipo di tastiera è meccanica, quindi va così. Acco sempre una garanzia. Addirittura, ragazzi, ci sono anche le tastiere con i personaggi degli anime e manga, quindi se volete, appunto, io vi lascio il sito qui sotto nella descrizione dell'Acco, così potete dare un'occhiata anche ad altri modelli di tastiere che più vi aggradano, e banalmente potete consultare tutto il sito, tutto il catalogo, che è veramente molto molto ampio. Quindi questo modello qui, o comunque sia un altro modello dell'Acco, quello che vi aggrada di più, super consigliato, affidabili, pragmatici e non tanto economici, però comunque è sempre una garanzia e durano soprattutto nel tempo. Bene, per questo video direi che è tutto. Se raccomando, ragazzi, il video vi è piaciuto, lasciate un bellissimo like, commentate se avete domande, iscrivetevi al canale, cosa molto importante, fate iscrivere anche i vostri amici, e noi ci possiamo vedere tranquillamente al prossimo video. Ciao a tutti, ragazzi.